Inghiodateli su quella posizione, ragazzi! Muoversi! Avetevi, topi di trincea! Aventi! Aventi! Muoversi! Sardeglia a posto! Moral! Attaccate! Sardeglia a posto! Muoversi! Inghiodata! America! All'attacco! Aventi! Aventi! Sardeglia a posto! Vengo! Muoversi! Come ha stato! Seguitemi! Vengo qui! Dátegli addosso! Moral! We got it though! Ricarico! Non l'avete vinto! Sto ricaricando! Ricarico! Non l'avete vinto! Non l'avete vinto! Ora! Non l'avete vinto! Ora! Sto ricaricando ragazzi! Sto ricaricando! Poi che vini le spalle! Sto ricaricando! Grazie a tutti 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 Ben fatto Ben fatto ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti